Ovviamente c'è vento forte, non ho ancora visto la strada per Cortona, sì, è il mio compleanno, però è uno dei compleanni più tristi della mia vita perché dopo 16 anni è il primo compleanno senza briciola. Questo con una riflessione sulla morte. Abbiamo fatto i consigli con i colleghi, c'era anche la preside, abbiamo parlato un po' delle classi. Io adesso poi mi sono emozionata molto già da ieri, sto piangendo chiaramente, sono cose che mi toccano profondamente. Briciola era l'unica cosa che veramente mi toccava. Briciola negli anni era l'unica cosa che mi toccava veramente. Perché ho superato tutto grazie a lei. Io stavo per morire quando ho avuto la polmonite e se non era per la vicinanza della mia cagnolina, solo chi ha un cane può capire l'amore incondizionato che ci danno queste anime. E ringrazio Doris di essermi stata vicino e di starmi vicino. Doris è una grande amica, per me non è solo una grande poeta, è un'amica. Io conosco Doris da tanti anni. Il vento mi sta portando via la portiera. Io conosco Doris da tanti anni. È stata lei a consigliarmi Campanotto per il romanzo, ma comunque c'è un vento fortissimo. È stata lei a consigliarmi Campanotto, io non sapevo nemmeno chi fosse l'editore. E lei sì, mi sta molto vicino, siamo amiche, lei è una grande amica per me, sì. Non è solo una grande poeta, per me è un'amica. Sì, mi fido ciecamente di lei. Sono grandezze, eppure tra poeti invece io mi fido tanto di lei, sì. Sì, sono commossa perché lei mi ha condiviso dei testi, mi ha scritto una postfazione molto bella, sì, è lei. Sì, sono molto molto contenta di averla incontrata, di conoscerla, di avere la sua amicizia, molto, molto. Non l'ho mai conosciuta di persona, però io sto molto bene con lei. E adesso metto la benzina, poi metto il navigatore, non lo so la strada per Cortona qual è. E leggerò dei testi sui diritti civili, fermo restando che io per ogni raccolta do diciamo una voce che poi si amplifica, quindi in questa raccolta ho deciso di scrivere così, di non soffermarmi caso per caso, però nelle raccolte postume, questa che già sto scrivendo, scrivo dei singoli casi per nome, trattandoli per nome, singoli casi, poesie molto più vicine alla persona, al caso che è accaduto, che riguarda comunque, che è un espediente per raccontare dei diritti civili, dei diritti umani. Poi sì, leggerò anche, penso che ho portato il computer, penso che leggerò proprio i brani che ha scelto Doris e penso che leggerò anche la prefazione di Pasquale. Pasquale anche mi sta molto vicino. Lui ha dei figli bellissimi, la figlia è stupenda. Non so se siano poeti, ma sono dei molto più giovani di me, potrebbero essere miei alunni, però lui è veramente un grande spirito. Sono contenta, ma tutti gli amici che ho, gli amici poeti, sono molto grata a loro di essermi stata vicina, anche gli amici con cui non parlo più. Io quando sono stata tanto male per la polmonite, credevo di perdere lo spirito, mi sentivo perdere lo spirito, stavo molto male e mi ricordo che Andrea Raus stava in Giappone all'epoca, mi mandava le foto del Giappone. Mi chiedeva come stavo, se non era per lui, ma tante volte la vita di una poeta è costellata da tante assurdità, tanti stranezzi, siamo poeti, abbiamo qualcosa di cosmico, la luce negli occhi, sono vite straordinarie, al di sopra delle righe. E spesso mi sono trovata in situazioni molto molto gravi, spiritualmente compromettenti, certo non a livello della pazzia, no, di essere internata, queste cose qua, no, su questo no, sono stata una poeta fortunata, però spesso mi è capitato di sentire proprio cose strane. I poeti amici mi sono venuti sempre in soccorso, sì, ho avuto tanti nemici ma tanti amici, tanti nemici e tanti amici. Diciamo che quello che passerà alla storia, perlomeno alla mia storia, sono gli amici. E sì, ho scritto questo libro di cui vado molto orgogliosa che sarà pubblicato, edito Pequod.
Sì, ieri ho parlato anche con Antonio, ho scritto però non per telefono, via email, perché di solito parlo con Marco via telefono. Ho parlato con Antonio, ho scritto Antonio, è vero che con Piquod voi pubblicate libri grandiosi, ma abbiamo scritto un libro grandioso, perché l'ha finito per il mio compleanno, ha detto solo perché è il tuo gentiliaco, solo perché è il tuo compleanno. Sono molto contenta, grazie. Tante cose belle, però da un lato non mi potranno mai restituire Bicia, non potete immaginare, penso che questo fa parte delle cose gravi della vita, di chi perde un fratello, una sorella, di chi perde una mamma, un figlio. Sono i lutti che fanno parte della vita. Dici, ma è un cane anziano, ma comunque è un lutto. È un profondo lutto, soprattutto per me che non ho altre distrazioni. Lei era tutta la mia famiglia, è sempre stata tutta la mia famiglia. Lei sa cosa abbiamo passato, perché comunque io non me la sono vista, me la sono vista brutta tante volte e avevo lei. Lei era il mio porto sicuro, la cagnolina. Per cui adesso sto scrivendo anche nel libro nuovo di tanto amore per gli animali, di rispettare tanto gli animali, ma non solo i cani e i gatti, anche per esempio gli spagnoli che vogliono fare esempio di democrazia, ma voglio dire no agli spagnoli, ma ancora con quella corrida, ma non vi rendete conto che siete dei ridicoli? Quello che fanno passare ai tori è proprio ridicolo, disumano, non ho parole. E vogliono fare i maestri campionati di diplomazia, ma pensate un attimo al vostro folklore. Badiamo prima al folklore, è vero, anche noi mancamo di ogni tipo di raziocinio e siamo agenti di ogni tipo di crudeltà, però veramente anche la corrida in sé, io ci pensavo, la corrida, cioè, che male vi fanno questi tori? Cioè proprio il fatto di dover uccidere un toro, no, comunque c'è da dire di tutto quello che combinano contro gli animali, contro il creato. Adesso vado, se no si fa troppo tardi. Grazie a tutti quelli che mi stanno facendo gli auguri. Mamma mia, trovo la forma? Ok, fa caldo qui, non tira vento. Ho incontrato la mia collega che ha fatto metà strada con me perché sono arrivata fino a Chiusi. Non devo dimenticarmi, qua mi sa che si chiama Campo delle Fiere. Non lo so, volevo parcheggiare a no, quella è Cortona, a Martiri della Libertà, ma ho sbagliato. Comunque non devo dimenticarmi dove ho messo la macchina, ho portato vari box. Non so se funzioneranno. Quella è la macchina, non messa all'ombra, altrimenti i dolcetti si troveranno squagliati. C'era l'ombra. Quello che vedo prima di tutto è il paesaggio caratteristico di Cetona che qui va, c'è il vento. Vabbè, devo andare a prendere la giacca. No, perché già mi sono caricata del computer e altro. Questo è il paesaggio che vedo da qui. Caratteristico, sembra un po' Montepulciano, in salita, c'è una scuola, ci sono i bimbi. Nico mi ha consigliato di andare a questo bar sport, perché il bar centrale, elegante. Dov'è? Ma qua siccome c'era il divieto di sosta, ho chiesto, però mi hanno detto no, il 19 maggio, non oggi. Boh, chissà. Fa caldo, non vedo l'ora di togliermi le lenti a contatto. Esatto. Ho messo questo vestito perché tira molto vento, tira tanto vento. Vediamo un po' a chi posso chiedere, oppure devo mettere il navigatore per il bar sport. Vabbè, io già mi sono ambientata, ho una capacità di ambientamento. No, devo andare al bar sport, qua sulla sinistra. Grazie. Sì, io mi ambiento in un modo proprio. Ho chiesto a una signora dove ho aperto la finestra, poi ho chiesto a un'altra signora. Io ho una capacità di adattamento tipica delle persone sole. Qua c'è una scuola, stanno i bimbi, penso che qua è la scuola. Però Cetona, io non potrei mai insegnare a Cetona perché penso che fa provincia di Arezzo, non fa provincia di Siena. No, penso che questa è già la piazzetta. Vediamo. Come mai questa panchina è legata? Che avevano paura che cadeva. Carino. All'impatto mi ricorda un po' Colle, però sì, com'è bella. Non lo so, questa dice che Lionello Balestrieri. Già. Il 12 settembre, Santa Maria.
Già, 12 settembre. Questa sono io, ciao. Questa è la piazza centrale. Grazie. Penso che si chiama Piazza Garibaldi. C'è l'edicola. Non lo so qual è il bar sport, ora chiedo. Museo civico per la preistoria del Monte Cetona. Ma adesso non ce la faccio. Devo andare al lavoro. Questa chiesa chissà se è aperta. Ah, questa penso che è la chiesa famosa dove recitavano i poeti. Non lo so, è la prima volta che ci vengono, non lo so. Il bar sport dovrebbe essere quello lì, quindi entro un attimo nella chiesa. Ad ogni chiesa nuova si esprime un desiderio, oggi è anche pure il mio compleanno. Ma è chiusa? È chiusa! Vamo. Indovinate chi è? Com'è bella questa iconicità delle sante, dei santi. Mi piace tantissimo. Mi sembra la stessa sensazione che provai alla Pieve ad Arezzo. Qualcosa di carino, guardate come sono carini. Sì, penso che devono studiare, sono venuta perché mi piace venire senza studiare. Mi piace che in un luogo non devo essere colta sul luogo, il luogo mi deve istruire. Comunque com'è carina questa cosa dei santi, l'iconicità dei santi. Sì, molto graziosa, molto sfiziosa, bella. Come se fosse una chiesa dei santi, bella. Bellissima. Ma soprattutto lei. Guarda gli occhi. Gli occhi del santo sono impressionanti, no? La modernità di questi occhi sono spaventosi, veramente. Sembra che ti guardano, a differenza degli altri. Com'è bella questa cosa dei santi, così. Innovativa. Ma soprattutto lei. Chissà chi è, vero? Chissà chi sei tu. Chi sei? Boh. Questo è il caffè sport. Comunque la chiesa è la chiesa di San Michele. Ora mi impianto qua fuori. Ci sono dei vicoletti veramente caratteristici, molto belli. Ok. Questo signore è il cugino di Nico. Ho detto, io conosco Nico. Vabbè, lo conoscono tutti qua. Ho detto no, io sono una prof un po' alternativa. Lui ha detto vai al bar, ha detto vai al bar sport è più elegante, non mi ha detto che c'è il cucino. Vai al bar sport è più elegante. Ok, sta bene questa inquadratura o mi devo mettere dall'altro lato? Questa c'è anche una volta. Il taglio di pizza locanda di Cetona, forse di là mi piace di più come sfondo ocra. Basta che carica perché sto usando il loro wifi. Questo è lo sfondo ocra, vediamo. Ecco qui. La candelina ce l'ho? Sì. Ce l'ho la candelina, ce l'ho. Anche se
Non vorrei che fosse arrivato. Oh, c'è un cuoricino qua. Non vorrei che fosse arrivato questo momento. Eppure è arrivato. Eppure è arrivato questo momento. Ho anche l'accendino. Stavolta sono venuta preparata. Non c'è questo trucco opaco, non lo so. Non so. Un accendino. Dove l'ho messa? Ho preso un succo d'albicocca e una treccia. Aveva anche la torta e tutto. Ho detto no, dammi la treccia perché si lega anche a Cortona. Una treccia dice, non mi ricordo come ha detto, mi ricordo che cosa ha dentro. Però il tema della treccia continua. Ah, io devo mettere anche il computer per leggere le poesie. Veramente devo impiantarmi adesso. E l'accendino dove l'ho messo? Eccola qua. Ho tutto stavolta. Vediamo un po' il colore che devo prendere. Che colore prendo? Giallo, azzurro, bianco, rosa. Non lo so. Giallo. Va bene, abbiamo tutto. Vi mando al prossimo video nella speranza che carichi. Ha detto vieni nel video, ha detto che lui non è social. No, io sono molto social, quello è il fatto. Allora, ho acceso anche il computer. Adesso metterò il wifi. Gialla, la candelina. 37 anni. Non me lo ricordate. Guardate com'è invitante. Ha detto pere e cioccolata. Pere e cioccolata. Poi mi riguarderò e non mi piacerò. Spero che questo non accadrà. Spero che mi piacerò. Non mi devo toccare i capelli. Ecco qua. Esprimo lo stesso desiderio che ho pensato nella chiesa di San Michele. Ma perché avete fatto la base delle candeline più piccola delle candeline? Perché? La base delle candeline è più piccola della candelina in sé. E come si può reggere? Non so chi ha inventato. Ah, forse la devo. Ecco. Ci sono. Che ore sono? 14:36. Tanti auguri a me, tanti auguri a me. Ok. Ho espresso il desiderio, speriamo che mi piaccia questa parte del video. Speriamo sinceramente. Devo controllare perché mi sa che sta iniziando ad andare i numeri il telefono. Proprio adesso no. Spero che proprio adesso non mi dia i numeri. Sono una famiglia e parlano inglese. Allora, vediamo un po'. Il wifi l'ho inserito. Adesso prendo proprio la pagina di Neobar. Ho espresso lo stesso desiderio che ho espresso nella chiesa di San Michele e ovunque. Vediamo com'è questa treccia. Me l'ha anche riscaldata. Buonissima, appena ho visto la treccia, tutto la treccia.
Allora, mangio un altro po' di treccia. È più buono di quella di Cortona. Buonissima. Can you get those? Kai, can you please? You were just getting it. Why are you? You're able to get it, you can have the rest of your afternoon dinner. Thank you. You can't let trash go around the yard. There's one right there and there's one right there. Thank you, Kai. Why? Ci sono, tutto improvvisato. Sperando che non mi abbandoni. Prefazione di Pasquale Vitagliano. Leggendo quest'ultima opera di Sabatina Napolitano mi è venuto in mente un discorso di Massimo Cacciari sulla poesia e il suo concetto di antiplatone. Ogni giorno un incantesimo va letta, come suggerisce la stessa autrice, come un unico testo, pur diviso in più sezioni, e prosegue lo studium della precedente raccolta, Cantico degli amanti dalla parte del marito, i quaderni del Bardo Edizioni. Leggiamo pertanto un poema, ed è già questa una scelta precisa. L'autrice intende costruire una storia epica, quasi una teogonia umana. Al centro di questo racconto, che aspira ad essere orale, un vero e proprio canto, c'è la poetessa, il suo mondo immaginario, eppure concretissimo, e lei l'origine di tutto. Solo apparentemente la sua poesia è fisica e immediata, in realtà è il frutto visionario del suo pensiero e del suo linguaggio. Anche il suo amante sgorga dalla sua poesia. Protagonista assoluto è la sorgente, qua la sorgente attaccato, creativa dell'autrice. In questo senso ogni verso parla d'amore, ma senza un vero destinatario. È un amore puro, persino quando è carnale e disturbante. Questo canto d'amore, pertanto, è sempre un controcanto, alla maniera di Cacciari e un antiplatone. L'autore è risorto dalle ceneri della modernità, l'artista è presente, direbbe Marina Abramovic. Siamo di fronte ad un neoromanticismo senza timidezze intellettuali. Oltre il flusso psichedelico dei versi, le parole dell'autrice sono precise. Non hanno bersaglio, eppure fanno centro. Sono un grande omaggio alla potenza e alla bellezza del linguaggio poetico. Portano l'indizio che la poesia non ci appartenga, che sia sempre oltre quello che dice, talvolta dica di più, altre volte dica di meno. La poesia è una dimora in cui cerchiamo di entrare, nella quale domandiamo di abitare. Sabatina Napolitano ha fatto della poesia un tempio e si presenta come una vestale. Penso spesso che la poesia autentica coincida sempre con la vita dei poeti. In questo caso vado in crisi. Senza l'esorcismo della poesia tutto sarebbe più ordinario e tollerabile, ma forse la sorgente si esaurirebbe. Non so cosa augurare. Intanto lasciatevi inondare da questi versi. Pasquale Vitagliano. Grazie Pasquale. Si è aggiunta pure un'altra signora, ma io devo continuare a leggere, anche perché poi si fa orario di scuola. Dalla presentazione dell'autrice, questa l'ho scritto io. Tutti i giorni un incantesimo è una silloge composta da 7 sezioni. Tutti i giorni un incantesimo, scritte da me per lui, un poemetto di come sei. Tutti i giorni un incantesimo, scritte da lui per me, un poemetto di come sono. Teodora e il mondo bizantino, regina dell'inferno e del paradiso, la leggenda di San Barlam, monologo della regina di Saba, una parola sui diritti. Questo libro nasce da una costola del libro precedente, Cantico degli amanti dalla parte del marito ai quaderni del Bardo Edizioni. Come direbbe Montale, si legge come un unico testo.
è un racconto amoroso. La prima parte sono dei testi lirici dedicati a un tuo amoroso. La seconda parte consiste nella risposta del tu. Mi piace seguire la scia del dialogo intimo, della connessione interna. Per la prima volta ho sentito l'esigenza di inserire dei testi in inglese colloquiale. Non potevo liberarmi da un bisogno simile. La scrittura del libro mi ha richiesto anni, sia di meditazione delle immagini e dei contenuti emotivi. Pochi mesi fa ho perso la mia amata cagnolina, compagna di viaggio, e il dolore ancora risuona in me come nel giorno della perdita. Sia per la sezione dedicata alla regina Persefone che per quella dedicata alla leggenda di San Barlam, mi sono rifatta a lei. Certo, mi sono rifatta a lei, mi sono rifatta a dei saggi che ho scritto, questo l'ho scritto io ovviamente, no? Ovviamente sono in pubblico, sono in un bar, in una piazza, in un luogo che non conosco. Veramente conosco interiormente, lo conosco intimamente. Sì, mi sento bene qua. Pochi mesi fa ho perso la mia amata cagnolina, compagna di viaggio, e il dolore ancora risuona in me come nel giorno della perdita. Sia per la sezione dedicata alla regina Persefone che per quella dedicata alla leggenda di San Barlam mi sono rifatta a dei saggi che ho scritto prendendo appunti dai libri del prof Tommaso Braccini che ormai seguo da anni. Per lo studio della regina di Saba ho cominciato nell'ottobre 2020 con un testo fornitomi dal professor Pierpaolo Loffreda, che ringrazio ancora, dal titolo La regina di Saba e altri saggi etiopi. Poi ho continuato a scrivere di questa regina nei miei libri e probabilmente continuerò. Ringrazio sia Pasquale per la cura, la stima e gli incoraggiamenti e Doris per l'amicizia e l'affetto. Ringrazio l'editore per la stima e l'attenzione verso di me, sia Marco che Antonio. Proviamo un'inquadratura diversa. Questa dovrebbe essere così. Ci vuole anche un po' di sensualità. Mi ha detto Doris Sabatino, questa foto è troppo sensuale, scegliamo un'altra foto. Quando il libro non era pronto io dissi Doris, metti questo libro. E avevo avuto la sensazione che era morto il nonno di mio marito, non so come dirvi. Allora ho scritto queste poesie, c'è tuo nonno, e gli ho dato a Doris, ho detto Doris non mi dire niente, metti queste poesie nel sito, da qualche parte ti prego. Sabati nel libro non è pronto perché ho aspettato 4 anni, parlavo con lei. Sabatina non è pronto il libro, lei me l'ha detto, non è pronto. Poi l'ho pregato, ho detto Doris è vero che tu, perché lei vorrei fare una diretta con lei, però lei non è molto d'accordo a questa cosa perlomeno per adesso, dice Sabatini, io lo faccio solo con i tipi di Anterem, di presentare, di parlare. Per ora non si sente ancora nello spirito di fare queste dirette come le faccio io ormai da tempo. E mi dice Sabatini il libro non è pronto, aspetta, il libro non è pronto, poi è diventato pronto. Ok, tutti i giorni un incantesimo a briciola. Grazie per avermi regalato 16 anni di meraviglia, mi manchi così tanto, ai miei alunni, ai miei cari, a chi mi ama e a mio marito. Dalla sezione Scritte da me per lui, poemetto di come sei. Se potessi scegliere cosa volere, se potessi avere tutto e sentire tutto come tutti i viaggi per definire il nostro corpo, un corpo di baci e tenerezza. Mi tuffo nel castello della nostra anima, mi guardi leggendo l'ignoto, giardiniere dell'anima e del tempo. Tocchi di me ogni cosa che è tua. Tuffati in me, raccogliti, tuffata in te come nelle cose che non tornano più e in quelle che potranno tornare. Inizio questo libro semplicemente per raccontare la nostra vita, un diario di poesia forse, ma raccontiamo l'umanità. Tuffato nella mia anima, caduto. Io che scrivo lui cosa è dai miei occhi, tuffata nei ricordi più belli. Ci siamo svegliati insieme dopo aver fatto l'amore, come facciamo ogni notte. Vivo nelle pause tra i tuoi baci e ogni giorno un'eclissi ci innamora. Le tue labbra sono l'unico posto della mia pace, ma anche i tuoi occhi, la pelle, in ogni parte del corpo. Tra me e te c'è solo l'universo. Tu sei tutto l'universo che vibra per me e siamo un'eclissi, un evento straordinario che accade ogni volta quando siamo nudi, ma anche con tutto ciò che indossi, la t-shirt nera, la felpa nera, tu che sorridi e mi guardi perché ti piace guardarmi.
mentre cerco di capirti, ma più di tutto ti piace guardarmi per sapere che sto bene con te. Da quando è morta Briciola non so più chi sono. La mia identità si è persa con lei, costretta a cercarmi ogni giorno nel vuoto, riempire il vuoto anche con l'amore di ciò che non torna. Da scritte da lui per me, poi metto di come sono. Sabatina, tu non sei più tu, vivi nel mio incantesimo. Nuoto in te ogni notte, sono chiunque ti guarda, ne salto prima di tuffarmi. Nuda sei come fuoco acceso, perla e luna della mia memoria. Ma il tuffo migliore lo faccio da sdraiato, quando nella vasca da bagno ti abbraccio e sei gentile e abbandonata. Stanca e tenera, ti do la mia penna. Tu che sei la nostra regina, stai a casa mia, fin quando puoi, ti condurrò alle stanze del mio fuoco, dove scorre il sangue delle nazioni. Tu che sei bianca e nera, bianca, altissima, dalle mani gentili, nera, trasognata, lontana, vicina e rotonda, inviolata e inviolabile, come una madre e una sorella. Da questa mia casa sospesa nel tempo canto la tua anima, la unisco all'anima del mondo, ricamo i miei desideri con te. La tecnica prima di tuffarmi, la lucidità iconica di quello che sei per me, nella mia mente tesa, tuffato ogni giorno nel desiderio di conoscerti. Voglio la coppa nascosta in te, Careddi. Pericolosa e fragile, vortice in cui mi tuffo, il vortice tra i due seni che mi fa sentire un re e un bambino. Quando riposo dopo una notte agitata, la coppa che prendo nei tuoi vortici, il trionfo di quando vinco in te le paure, quando la vita ti lascia sola su un trampolino, che non sai se è un trampolino di morte. La coppa densa della tua solitudine, i modi in cui abbandoni la gioia. Quella coppa sul nostro comodino mi ricorda il sogno di ciò che sono, tuffato in quello che passa oltre, nella vita che non sai, nei bui che non riesci ancora a raccontare, nelle tensioni irrisolte, in ciò di cui hai paura. Mi getto nel gorgo e prendo la mia coppa, la coppa raccolta dei due dolori. Quando mi piange il cuore a vederti stanca, quando mi sei vicina, sento i tramonti di ogni parte della terra, guardo nei tuoi occhi luminosi, so che guardi ai miei, che proteggi i miei ricordi e i desideri nelle tue mani di donna. Buonissima questa treccia, con le pere e cioccolata. I do crossword puzzles. Right. And the Clash was an answer to it. Mi sto costringendo a stare con me? Sì, è il mio compleanno, festeggiamo insieme.
Ok. C'è il rossetto quasi come un fazzoletto. Allora, in questo momento non sto spiegando il libro, sto semplicemente leggendo, perché era un'occasione del mio compleanno, anche ecco Nico. Me lo sentivo che stava venendo, me lo sentivo, sto facendo il video, me lo sentivo perché stavo pensando che quando è morto Brice il giorno prima mi ha accompagnato lui a casa, sto facendo il video. Vieni, compagno. Hai trovato il passaporto? Hai trovato il passaporto? Sì, l'ho trovato. I drank it. Grazie. Grazie. Eccolo qua Nico, vieni qua, compagno. Ma tanto già lo conoscevi, Sì. perché sta nei video di quando siamo andati a fare la cena. Oh, and you just get them at the counter? The Italian style where Devo leggere l'ultima parte delle poesie. Delle? Poesie. Sei arrivato tardi, già me la sono mangiata la treccia. Prendi qualcosa, Prendo il caffè. però pago io perché è il mio compleanno. Ah, già, poi auguri, Il mio compleanno, 37 anni. Allora, sì, io stavo pensando, a Nico stavo pensando, però quando è morta, il giorno prima di quando è morta Briciola, noi siamo andati a una cena tutti quanti col CP, e al ritorno mi ha accompagnato Nico a casa, è stato carinissimo, veramente. all the way up the Sì. hill? Allora, sono pronta. Una parola sui diritti. Una parola intorno alle terre che bruciano ogni estate. Un corso per insegnare ad amare il posto che ci ospita. Un racconto sulla terra, sugli animali e sul creato, per non sentire più il tanfo del fumo, per non vedere più fuoco ovunque. Un'informazione culturale vera sulle vittime del mare, sui morti affogati che scappano dalla guerra, dal disagio, dalla fame. Una storia vera sulla parità dei diritti tra uomo e donna e gli interrogativi sulla democrazia. Il consiglio per un libro giusto, che sappia dare valore alle università, alle istituzioni, che faccia luce sui drammi della raccomandazione. Qualcosa che parli della pornografia, della violenza sui minori, del traffico degli organi, un trattato sulla difesa delle minoranze. Una poesia sul male, sui cadaveri della guerra e degli errori umani. Anni da dedicare agli storici, a chi si interroga sulle mafie, sulle carceri, sulla pena di morte. Lo spazio per i moderni eroi, per chi non ha paura di scoprire l'assassino, per chi tiene inchieste profonde, per chi lotta per la giustizia, contro i soprusi, contro le indifferenze. Il confine tra cadaveri e vivi, tra femministe e oppresse, tra quelle a cui viene rifiutata una passione e quelle che cercano il divorzio. Tutte le rivoluzioni drammatiche hanno intrecci assurdi. Alla televisione non trovo più nessuna conversazione intelligente, uno scenario amministrato dai potenti, mentre i titoli dipendono da un meccanismo orwelliano. Autorità che non pensano, non sono capaci di sentire il paese, non sanno strutturare un sano rapporto con i mass media. La pubblicità degli estremismi politici e talvolta chi decide finisce per ripercorrere gli sbagli, finisce per accompagnare l'azione ad un rapporto di forza, a frasi testamentarie che spaventano, umiliano, rischiano di annichilirci. Diventiamo numeri di un'economia che non ha occhi per vedere. Pensano tutti che una guida forte possa cambiare il mondo, ma i destini si collocano nelle decisioni delle menti di molti. C'è bisogno di un linguaggio che rinforzi la dignità, preparazioni specialistiche, competenze profonde, diritti e tutele. Il mondo è pieno di diverse culture. Il flusso di coscienza di un occidentale non è lo stesso di un orientale. Bisogni e società diverse, ma diritti universali. La parola mondo implica nascere nel corso del tempo liberi di dissentire e di non restare indifferenti. Ma mai più devono esserci vittime di Stato.
mai più vittime delle forze dell'ordine, dei soldati. La parola mondo ha bisogno dell'educazione, non della violenza e della barbarie, il bersaglio del tempo e l'equilibrio tra gli stati. Costruire con un'energia calda, ricordare che tutto ciò che è stato costruito va ricordato. Costruire con un'energia calda, come in parti del mondo sviluppate la donna può dire no, perché dire sì senza consenso è stupro. Ogni tipo di condivisione intima deve essere consensuale. Ci sono parti del mondo in cui la donna non gode di alcuna assistenza legale, lotta per la parità politica, per la parità sociale ed economica, mentre in altre parti del mondo la donna non gode di alcuna libertà di espressione. Le donne sopportano abusi, discriminazioni, offese. In India le donne fuori dalle caste sono a rischio di abusi e violenze. In tutto il mondo omicidi impuniti, insabbiamenti, aggressioni di gruppo, crimini sessuali, violenze domestiche ci fanno tutti più vicini alla barbarie. Noi che non siamo i privilegiati, siamo quelli che conoscono e non possono far nulla per opporsi veramente. Tu che fai del male a una donna, donna come chi ti ha partorito, sorella come chi ti ha sorretto, amante e amica come chi ti ha aiutato. Tu, assassino della società, assassino di tua madre, di tua sorella, della tua amica, misogino con una mente terroristica, tu che odi le donne, che pensi che la violenza sia giusta, che cospiri l'odio, tu che guardandoti allo specchio ti senti forte, ti senti ribelle, mentre sei solo gravemente malato. Una donna che cerca la libertà non è una donna ribelle, una donna non è costretta a scegliere se essere una martire o un amante. Se si mostra disinibita non vuol dire che è forte. Se è troppo anticonformista ed emancipata non vuol dire che deve essere letta a modello, né che essere anticonformiste vuol dire sentirsi libere. Una donna può sentirsi libera di esprimere le sue idee al mondo, anche restando timida, a volte introversa. Una donna è il potere delle sue idee ed opinioni, la forza della mente è il potere più grande. E continuiamo in tal senso. Ve l'ho detto, in questa raccolta io ho dato questo tipo di voce. Poi ho esplorato anche casi singoli. Questo signore che ha ripreso. Ho esplorato anche casi singoli, però secondo me è giusto parlare di ciò che ho menzionato in questo tipo di poesia. E i vari casi presi singolarmente, che non sono solo questi che mi stanno a cuore. Gaza c'è in una poesia perché era un'ispirazione più lirica, più sofferta ancora di questa è un'ispirazione rabbiosa, un'ispirazione arrabbiata, l'impotenza degli adulti. Ogni caso verrà da me esplorato, perché ovviamente continuerò a vivere grazie a Dio, quindi ogni caso verrà da me esplorato. Allora, ho un attimo di tempo. Speriamo che ce la faccio, perché devo andare anche a fare la pipì, non l'ho fatta al bar. Adesso mai se non ce la faccio niente, se posso andare prima a fare la pipì. Si sale per questa strada qua. Già che sono qui, comunque non è cugino, è un altro amico, però si conoscono tutti quanti, quindi gaff risolta. È lontana la collegiata? No, già alla fine di questa strada. Grazie.
Palazzo Comunale. Wow, squarcio meraviglioso. C'era scritto ripudia la guerra. Infatti, c'era scritto ripudia la guerra. Pertini. Palazzo Minutelli. La Valdichiana ripudia la guerra. Guardate quel vento. Guardate come sono questo campione. Il vento è incredibile. Dovrebbe essere 60 km/h, che non è tantissimo, però rispetto ai miei standard. Quei 60 km/h del vento che chiama. Ah, questa è la goleggiata. No. Questa è una goleggiata. Il mio stesso profumo. No, è il mio, però è amplificato. Come bello questo profumo. Non lo so se è questa. Palazzo Comunale, Museo Civico, Porta Latere, La Rocca, Vicolo del Sole. A chi potrei chiedere? Qua dovevo leggere la poesia. Sì, collegiata della Santissima Trinità, però ho sentito un profumo che mi sa che lo troverò sempre. Mi indicano vie. Sì, questa è la collegiata. Amici miei dalla Svezia, eccoci qui. Ci sono anch'io. Non lo sanno bene. Dio mio. Mostro una cosa. Ta-da! Mi manchi tanto. Tanto, tantissimo mi manchi. Sarebbe stato bello Briciole portarti qua. Il vuoto. Salvatore, avanzo di Gesù, dopo della tira un vento fortissimo. Via così, devo portare il giorno con macchina. Scelta sbagliata, senza giubbino. Scelta sbagliatissima. Mi lascio un po' su. Questo è il bagno del caffè sport. Bello. Ok, sono pronta, vado a scuola. Lì abbiamo una seconda festa con gli altri ragazzi. Non lo so se posso riprendere perché dovrebbero firmare tipo le liberatorie. Vi faccio vedere un altro po' di cetona e poi sto a scuola. È stato un bel compleanno. Stasera usciamo tardi, non ce la faccio, sono stanca. Mi sono tolta anche le lenti a contatto perché non ce la faccio più. Sono un po' stanca. Stamattina i consigli, il telefono non va. Il telefono si è spaccato. Da quanto tempo non faccio i video allo specchio? I capelli si sono allungati.
Il telefono si è spaccato. Devo aggiustarlo. Lo aggiusterò poi. Un bel profumo che ho sentito là. Mi indicherà la strada. Alla collegiata ho sentito un bellissimo profumo. Seguirò quel profumo. È bello anche l'antibagno. Anche l'antibagno è bellissimo. Un bel compleanno. Adesso andiamo dai ragazzi, festeggiamo un po' con loro, facciamo lezione.